Per un augurio all'Italia, soprattutto un risvegliarsi delle coscienze singole e collettive di ogni individuo, proprio perché in questo periodo siamo pieni di questo torpore, questa nebbia che aleggia in tutta l'Italia e in particolar modo anche in Sicilia. Vorrei ricordare una citazione di Goethe, l'Italia senza la Sicilia non lascia alcuno spazio all'immaginazione, poiché qui vi è la chiave di tutto. È una frase alquanto complessa che fa ricordare l'aspetto politico e sociale e anche antropologico e culturale che i siciliani hanno nel rapporto con l'Italia stessa, come ben per due volte l'Italia si è formata passando dalla Sicilia.